che sfondo senza eco magari ma è un muro mi farò il muro di casa mia così sembra una colata di qualcosa vabbè allora testi senza senso è testi senza senso è un canale senza senso come dice il nome stesso è un canale di cui parlano tutti tutti quelli che abitano nella mia via quantomeno che siamo in quattro ebbene sì ah non l'avevo ancora usata oggi vedi così cetrioli eziandolo è il titolo che il generatore mi offre così per partire e ma io lo cambio lo cambio perché come al solito non voglio partire pronti via con quello che mi viene offerto loretta goggi parete gli cambiamo titolo alimentarista lambe due personalizziamo perché cominciamo ad avere un po di opzioni proviamo un attimo a randomizzare come al solito che vediamo che cosa mi offre a guarda metto gli arcaismi sì opposto domatore gli perché la logorroico letale il xilitolo il acido solforico sarta aerobica voi zootecnico la lossi molti lo le gli gaio resinatore la parola dove le gli gaio le le però il le gli gaio lo le gli gaio gli le gli la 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 cambiamo il titolo s arcaiolo restante le o patata americana la voi il urinato nobile musicale ci aggiungo una celebrità qua e provo a mettere urinato nobile mettiamo solo sarà come sostantivo il nome di una celebrità rassettime salac novegliere mattone circense urinato nobile circense urinato nobile mirtilli meluggine aikido sciacinare caraffo urinato nobile caraffo paglierino a senti facciamo così voglio solo celebrità lì togliamo qua togliamo qua togliamo qua togliamo qua maramaldo non è malato nobile maramaldo nuova parola ma vabbè però devo cambiare qua a bella non sei capace baby che urinato nobile baby che mettiamo un maschietto però perché mi è al maschile urinato nobile gerry calà urinato nobile amadeus urinato nobile ancora baby che è albano allora caro albano raul bova però non voglio urinarti che tragedia cambiamo sia nobile raul bova lo nobile raul bova tale nobile raul bova le nobile fedez nobile raul bova ridere nobile raul bova piano cambiamo nobile in piano il raul bova piano dopo raul bova piano le piano eziando piano nosco piano che piano me piano intorno raul bova piano ostile raul bova piano lo piano potere piano ebete no dai piano lo piano lei piano vicino piano chi piano chi piano oggi piano il raul bova piano codesto raul bova va bene generiamo il testo facciamo prima una faccia ok adesso sono pronta chiara giordano amadeus martino eh sì ci sono soltanto nomi di celebrità ok ok zeriamo qua mettiamo tutto e mettiamo tutto anche qui nella costruzione delle frasi generiamo di nuovo il testo piano codesto raul bova piano codesto raul bova dopo potassio ascorbato portiere d'albergo portiere d'albergo mettiamo un verbo qua qua i punti eh ragazzi cioè più la parola è complessa più ma aumenta più allora dunque volevamo mettere un verbo detto sì portiere d'albergo udire portiere d'albergo amare quindi piano codesto raul bova dopo potassio ascorbato portiere d'albergo amare nosco gli è ambiguo nosco mettiamo qua fuori pregare nosco normalmente molto e gli vosco nosco vosco potevo lasciarlo forcipe poco nosco normalmente poco intanto sempre poco coloro lesto nosco normalmente lesto nosco non so cosa sia per cui cioè è totalmente inutile che continui a spippolare asparago uno stefano accorsi fuggire questo mi piace tantissimo zofilo bollente gavone chiamiamo zofilo in lo rampante bollente gavone piano codesto raul bova piano codesto raul bova fuori ieri lo quace laido mandarancio tardi cracker davanti est rompere bere coccolone brillante cardi com'è 43.596 punti sembra figo molto bella sono aumentati i punti cosa sarà barbaro vabbè vado vado piano codesto raul bova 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 Dopo potassio ha scorbato portiere d'albergo, amare, nosco normalmente, lesto, asparago uno, Stefano Corsi, fuggire, rampante, bollente, gavo. Piano con l'estora, un po' va, piano con l'estora, un po' va, fuori ieri, lo cuoce l'aido, manda arancio tardi, cracker davanti, e sto rompere bene, bene, coccolone brillante carpi, coccolone brillante carpi, Piano con l'estora, un po' va, Piano con l'estora, un po' va, piano con l'estora, un po' va, Sotto ritrovare, sperare ogni tanto, molto osticoletta, presto spinaci, presto spinaci. Ora, Barbaro, presto! Scarola sempre guanciale, guanciale. Grazie a tutti! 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 Grazie a tutti!